Polizia! Mani in alto! Sta fermo! Andiamo via! La paura è uno strumento, quella luce nel cielo, non è solo un richiamo, è un avvertimento. Ho cercato di raggiungerti. Cosa hai fatto? È una polveriera e l'enigmista è la miccia. So badare a me stessa. Se continua così, presto rimarrà senza niente. Non importa cosa succede a me. Per te può solo peggiorare. Oh, facci piano, deseruccio! Sei come ti dipingono, non è vero? Forse non siamo così diversi. Chi sei tu qui sotto? Sono vendetta. Cos'è nero? È blu. È ben già morto, lo sai? Tu! Oddio. Ti ho beccato! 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 Ti ho un progetto! Ti ho beccato! Stoic? Autore dei sovrapposti